Bentornati a questo nuovo appuntamento con il lavoro a 360 gradi. Oggi vogliamo aprire la puntata parlando di Buster Basket, una società sportiva veronese che dalla prossima stagione sceglierà di vestire i propri tesserati e dirigenti con il famoso brand sportivo spagnolo Ioma. Ma ascoltiamo i protagonisti di questa importante novità. Buster è una scelta ovviamente legata all'importanza di questa realtà, all'importanza del basket, che è un settore dove Ioma deve ancora crescere molto, ha ampi margini di crescita, e legarci a Buster per il territorio è per noi importantissimo per far vedere che la nostra azienda non è solamente altre discipline dove siamo arrivati prima, come il calcio, come il padel, come il tennis, come il running, ma diventa protagonista anche negli sport indoor. Inoltre Buster ha anche questo club femminile, l'unica, che il prossimo anno compie il suo decennale, e quindi a maggior ragione vogliamo essere protagonisti nel mondo anche del femminile. La storia che oggi vogliamo anche raccontare è quella di Buster Group. Vuoi darci un po' di numeri di questa realtà che sta crescendo in maniera esponenziale? Sì, i numeri sono più di 700 iscritti, quindi andiamo dai piccolissimi di prima elementare fino agli adulti, passando ovviamente dal settore femminile che è in crescita esponenziale e anche il settore inclusivo di Ability che ci mette sempre su richieste nuove e noi proviamo a stare al passo per dare a tutti il contesto giusto e il gruppo giusto. Questi sono i numeri, ovviamente capite che il lavoro dietro a questi numeri è tanto, è quotidiano, è di attenzione ai particolari, ce la stiamo mettendo tutta. Avere Ioma al nostro fianco ci dà ancora più spinta e ancora più forza. È sicuramente un marchio leader che da solo rappresenta un'eccellenza, ma rappresenta anche un'attenzione, come loro hanno ribadito, verso tematiche sociali, verso tematiche di altro genere, per cui per noi è un motivo di visibilità, di orgoglio, di appartenenza e di rappresentanza. Nel nostro mondo dilettantistico ci dobbiamo approcciare sempre di più come dei professionisti, quindi stiamo lavorando per far sì che la società acquisisca tutte quelle caratteristiche di una società professionistica, di un'azienda vera e propria, perché questo ci è richiesto dalle nuove norme, ci è richiesto dalla necessità di dare servizi sempre più profondi, in profondità, sia dal lato sportivo sia dal lato, come sappiamo bene, per noi importantissimo, di quello sociale. Continuiamo a parlare di sport, ma in questo caso di sport a due ruote. Nel prossimo servizio appunto parleremo di We Race Post Corse, squadra motociclistica italiana che partecipa al CIV, cioè il campionato italiano di velocità, la massima competizione nazionale delle due ruote. Il team Veneto Lombardo è attivo, pensate, da oltre 20 anni con i giovani talenti, e noi abbiamo intervistato il fondatore Giuseppe Oliveri. Ci racconti un po' come nasce l'esperienza di un giovanissimo all'interno del tuo team? Ma l'esperienza, allora, un giovanissimo arriva sicuramente da noi dopo che ha già fatto delle categorie minori, e principalmente il genitore che poi lo porta in questo sport e gli trasmette la passione, e quindi tanto sacrificio da parte del ragazzino, ma soprattutto tanto sacrificio da parte delle famiglie. Noi abbiamo 5 piloti, 2 in Premoto 3, che è la classe dei debuttanti, dei ragazzini più piccoli, dove lì abbiamo Luchino Rizzi e Giorgio Borioni. Mentre in Moto 3, che è la categoria dei più grandini, abbiamo 3 piloti, tutti e 3 con Beon, che è le nostre moto, Valentino Sponga, Giacomo Baratti, e poi abbiamo un ragazzino giapponese che arriva da Sollevante, che è Turner Kento. Ma se un ragazzo o una ragazza volessero scendere in pista, quindi intraprendere questo sport, questa anche professione? Sì, diciamo si scende in pista dall'età di 7 anni nei campionati minimoto, per poi proseguire a 10 anni nei campionati ovale, bucci o comunque ruota 12, e arrivare nei nostri campionati nel CIV per Moto 3 all'età di 13 anni. Per chi volesse fare questo lavoro, quindi entrare in un team oppure diventare pilota, cosa bisogna fare? Allora, esistono, magari lo sanno in pochi, delle scuole proprio
per meccanici da corsa, dove poi loro direttamente vanno a indirizzare questi ragazzi in team di auto piuttosto che di moto in base alla passione dell'addetto, e da lì poi si può aprire naturalmente un mondo, perché comunque sicuramente ci vuole tanta passione e tanto tempo, perché comunque le gare si fanno di domenica, quindi non si può pensare di andare in discoteca il sabato sera. Però tanti nostri meccanici o addetti stampa o altre figure, una volta passati da noi in un campionato italiano, anche loro hanno possibilità di debuttare in un campionato mondiale sempre nelle medesime figure. Ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, ma restate con noi con il lavoro a 360 gradi. Dedicati ai tuoi occhi, la tua squadra, la tua scelta. A Verona, Benetti Ottica, da sempre. È arrivato il momento che tanto attendete, pillole di HR. Oggi parliamo di autonomia e responsabilità. Gli italiani sono veramente indipendenti e autonomi sul lavoro? La possibilità di prendere decisioni e avere responsabilità è apprezzata? Ce ne parlano in pillole di HR Andrea Montuschi e Samuele Nottegar. Buongiorno a tutti e benvenuti a questo nuovo appuntamento con Pillole di HR. Buongiorno Andrea. Buongiorno. La domanda che oggi vogliamo esplorare riguarda l'autonomia e l'indipendenza, ma soprattutto la capacità di decidere all'interno del proprio ruolo lavorativo. Ecco Andrea, quando noi siamo in azienda, quanto è determinante questo aspetto? È molto determinante e ce lo dice la letteratura storica su questo tema, ce lo dice anche la ricerca su cui stiamo basando queste pillole, la ricerca di Question Pro, che dice che poco più del 60% degli italiani esprime soddisfazione sull'autonomia che può esercitare nel ruolo. Dan Pink, famoso autore americano, consiglio a tutti i nostri ascoltatori di leggere il libro Drive, che si trova ancora a 15 anni, ma è un libro ancora molto interessante. Lui dice che l'autonomia è una delle tre leve principali che determina motivazione sul lavoro. E cita ricerche della London School of Economics, di Harvard, eccetera. Per cui è veramente molto importante. Ecco, noi siamo in un territorio particolare, ci sono molte aziende di famiglia, molte anche piccole aziende. La possibilità di prendere decisione da parte di chi lavora all'interno è importante magari per attrarre talenti o per motivare chi lavora? È molto importante, Samuele, è molto importante, e mi rivolgo agli imprenditori che ci stanno guardando magari, perché potrebbe essere questo un fattore veramente di differenziazione importante fra la vostra azienda e il resto. Tipicamente l'azienda padronale non è tanto brava su questo aspetto. Il padrone, visto che il padrone ha creato tutto, gestisce, decide, un po' fa micromanagement. Lasciate le briglie un po' più libere, date autonomia alle persone e sarete l'azienda che lavora in modo diverso. Grazie Andrea. Grazie a te. E al prossimo appuntamento con Pillole di HR. Continuiamo a parlare di sport e adesso entriamo nella casa del volley veronese, quindi in Verona Volley, perché vi porteremo proprio a conoscere il mondo e le realtà che non è solo sport, ma è anche impresa, innovazione e opportunità di lavoro. Scopriamo insieme quanto è complessa l'organizzazione di una società sportiva. Quanto è complessa l'organizzazione di una società sportiva? Molto, perché non è solo quello che si vede nel giorno gara, non è solo un'attività dove il risultato finale è la partita, ma è tutto un mondo, è tutto un ecosistema di professionisti che lavora giornalmente, non sotto i riflettori come i giocatori, che vanno coordinati, vanno gestiti, vanno incoraggiati, con tantissima passione per cui lavorano nel mondo dello sport, e sicuramente è molto complicato perché è a tutti gli effetti una grande società complessa come una qualsiasi azienda, con tutte le problematiche dal punto di vista fiscale, tributario, organizzativo, di management, di gestione del personale. Quali sono le sfide quotidiane di chi lavora dietro le quinte di una squadra di Serie A?
Le sfide quotidiane di chi lavora dietro le quinte della squadra Serie A sono innumerevoli e possiamo paragonarle, direi, anche a una serie televisiva, perché ogni giorno c'è un nuovo episodio, c'è qualcosa di nuovo da risolvere, c'è qualcosa di nuovo da affrontare, c'è qualcosa di nuovo da anche gioire, perché sicuramente nel momento delle partite tutta la società, tutta la squadra gioisce, si spera sempre più volte rispetto alle sconfitte, ed è molto complessa perché è un continuo trovare soluzioni a problematiche che sono date dalla ricerca di sponsorship, alla gestione economica, all'amministrazione, alla gestione delle persone, alle problematiche di ticketing. Ogni giorno c'è qualcosa di nuovo ed è molto dinamico per questo, anche bello e dinamico perché non hai mai una focalizzazione su una sola cosa. Ma quanto è importante il marketing e la comunicazione nello sport? In che ambiti viene applicato? L'abbiamo chiesto a Damiano Beltotto. La comunicazione e il marketing nello sport sono fondamentali, ce lo insegnano gli ultimi 20 anni di storia dello sport a livello internazionale, dal calcio al basket alla pallavolo, che sta facendo dei passi da giganti da questo punto di vista. Sono fondamentali perché parlare di brand, parlare e saperlo comunicare diventano degli asset fondamentali per il club, per la parte corporate e quindi anche per tutto quello che è il supporto commerciale, economico e di rapporti, di relazioni con il mondo esterno, oltre che naturalmente con i tifosi attraverso il fan engagement, che è uno degli altri asset imprescindibili dello sport. Grazie a Dio abbiamo dei partner molto attivi. Da Rana, da Otto-Team9 a CMO Zanotto, a veramente diversi partner, e con loro si riescono a costruire dei prodotti di comunicazione che sono stupendi e credo ritagliati esattamente sulle necessità che i nostri partner hanno per la loro comunicazione. Qual è il ruolo del direttore sportivo in una società come Verona Volley e quali sono i compiti, i ruoli, che preparazioni bisogna avere per arrivare a questo livello? Il ruolo del direttore sportivo è il dirigente che da una parte gestisce quello che è il settore tecnico con i vari allenatori, atleti, e dall'altra parte c'è le indicazioni e le linee guida che vengono dati dalla società con proprietà, presidente e direttore generale. All'interno di queste competenze ovviamente c'è la gestione di un budget, cercando di rispettare sempre le linee guida, e anche se non c'è una responsabilità del budget totale della società, ma gestisce quel settore lì, cercando ovviamente di gestire i contratti in entrata e in uscita degli atleti che comporranno il roster della squadra per quella stagione o stagioni future. Il settore giovanile per Verona Volley ha un'importanza fondamentale perché entra in quelle voci che la società definisce molto importanti, qual è la pianificazione strategica del futuro della società, andando a valorizzare e a individuare quello che sono i talenti, i giovani talenti del settore giovanile, per portarli nel breve futuro in quello che è la composizione della Serie A. Lo sport è una palestra per il lavoro, a mio avviso fondamentale, perché ci sono veramente tantissimi settori in cui soprattutto anche i giovani, anche i ragazzi si possono approcciare al mondo del lavoro. Ci sono molte interazioni, credo che dia la possibilità di interagire in vari settori, e soprattutto ci vogliono delle caratteristiche, delle qualità di grande dinamicità, di grande elasticità, di grande disponibilità, perché noi sappiamo che soprattutto un club sportivo vive anche nei weekend, quindi ci vuole anche molta disponibilità nel mondo sportivo ad avere questo tipo di approccio. Credo che sia una grandissima opportunità, perché sia dal punto di vista ad esempio medico, della comunicazione, del marketing, ci possono essere veramente tantissimi sbocchi anche per i ragazzi appunto che crescono nel mondo universitario e possono avvicinarsi al mondo sportivo, che ha veramente tante opportunità. Si chiude anche questa puntata del Lavoro a 360 gradi, io vi aspetto la prossima settimana puntuali per raccontarvi le tante novità dal mondo del lavoro. Non mancate, vi aspetto.